Nascere rossonero, crescere nerazzurro, vincere in bianco e nero. Cromie della carriera di un difensore vecchio stampo che senza troppe copertine ha alzato una Champions League, un Intercontinentale, una Supercoppa Europea, una Coppa Italia, una Supercoppa Italiana, oltre a cucirsi sul petto due scudetti prima di sbarcare oltre Manica e fare incetta di campionati e trofei scozzesi con i Glasgow Rangers, in una lega in cui essere ruvidi e spremere sempre il fisico sino all'ultima stilla di sudore ti fa diventare idolo ancor prima di campione. Lui, Sergio Porrini, è stato campione di tante competizioni, con la maglia della Juve sotto l'egida di Marcello Lippi, ma non è mai stato tipo da titolone, un umile gregario in una squadra operaia che col lavoro rivoluzionò il panorama calcistico nella seconda metà degli anni 90. Di quella squadra, Porrini incarnava l'animo più genuino. Lui, Carrera, Ferrara, Torricelli, Vierkovud, pochi fronzoli, tanta sostanza. Dopo la Juve il Glasgow, dopo i Rangers, di nuovo l'Italia. Quella minore di Alessandria prima, Padova poi, Pizzighettone infine. Ci piace pensare che in quel giugno del 2009, dopo 5 anni con la maglia celeste indosso, quell'omone all'apparenza ispido come la sua barba, col taglio corto e la bacheca stracolma, almeno una lacrima l'abbia versata prima di appendere le scarpe al chiodo a 41 anni suonati. Magari pensando al trionfo in Champions, alle apparizioni in nazionale, ai titoli nella terra di Braveheart. Già, solo un cuore impavido, nato a Milano coi colori rossoneri sulla pelle sino alla primavera e quelli nerazzurri dell'Atalanta vestiti 100 volte tonde tonde, può pensare di diventare vincente in bianconero. Chissà cosa avranno pensato i ragazzi della Juniores Nazionale del Pice, quelli della Berretti del Pergo, gli allievi dell'Atalanta o gli uomini di Colognese e Pontisola quando l'hanno vista entrare nello spogliatoio. Ragazzi, ecco Sergio Porrini, ecco il vostro allenatore. Mister, me lo fa un autografo?